Il teatro e la vita non sono la stessa cosa. Un tale scherzo, credimi, meglio non farlo a me. Tu spregiovole malfattore. Tanto ti disprezzo che potrei schiacciarti sotto i piedi. I desideri sono i fiori dei vivi, non sbocciano nel regno dei morti. Non possiamo avere desideri nemmeno quando siamo vivi? Non lasciatemi morire in dannazione. Grazie.